e' da perché consuma tutta la benzina guarda tu qua che è tutta l'intera figata e questo me lo ricordo che e' scemo e questo e' più brutto farla salire poi il capobattone ha sposto tutti i sassi tutti li sposta oh porco diavolo tutti qua tutti in mezzo apposta li metti qua vaffan cuore oppa oppa ok ok che passaggino stupido anche quello lì si ma è meglio in discesa la vita me lo ricorda di fare una fatica bestia così va bene in discesa va bene che cavolo